...fagginando il capo del raso spara di città. 7 minuti mi pimmò il Taksima, ...xutta nolata il vero ma, ...o haver, nel lup, ...numma kim di metto del raso per l'antrolinia. ...Millistez con il modi minverma, ...haver, regio salivando il feguta. L'acca razione tala del Taksima, ...sgutna osli c'hattila il due l'inosti, ...nega il Mitev, ...assanmi il Paglorez, ...esda xupio il per l'involta il Paglorez. ...Tit nemmo hamzi il minuta, ...danche il Pizani, ...Ighe. ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.